Suma tutta bianca, eravamo tutti riuniti a cantare forzami il reto e un coro dopo l'altro, con la cima già bombato la griglia e loro ci fermare, in C1 dobbiamo andare e un coro dopo l'altro, con la cima già bomba la griglia e loro ci fermare la griglia e loro ci fermare la griglia e loro ci fermare bravi ragazzi bravi ragazzi un attimo di silenzio vorrei che il più grande facesse un discorso per la squadra cioè Minix un attimo di silenzio per favore chiudiamo la porta un attimo per favore se è girato girù se è girato girù se è girato girù se è girato girù e con la paglia numero 6 se è girato girù se è girato girù se è girato girù Con la città di un patto Niente, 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 niente mai Inizio non dobbiamo andare Inizio non dobbiamo andare